Ehi questi capelli mi stanno sempre a furire Un uomo non rimane solo per caso Divertente no? Questa è stata la goccia che ha fatto traboccare il vaso, la perda di capelli E già ero molto esaulito per via di amore andati male Del lavoro E così quanto ho fatto la pratica, ho perso i capelli Mi sono solito del tutto